Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon day. Vi ho di vivi, di saver vivi, di no vivi a casa. Allora è davanti ai tuoi sbagli, non sta a cercare, non sta a dare colpi, io c'è chi tu hai dimendato, tu. E quando tu hai fatto una roba, o di una roba, ci rivela il tuo parcero di non lasciarti te le guida di che altri, vi ho di saver, tu c'è chi tu valis e non sta mai puarinati, perché di te, che la sua è saduta, e dopo tu ha di vivi, tu ha saver la tua importanza. C'è chi vuole bene a chi altri, c'è chi anche di serviu, ma non sta mai fatti dopo di loro. ecco, c'è chi vuole bene, perché di fatto così si è contento. c'è chi vuole bene, perché di sentire la voce di tua coscienza, sempre parlare da urdi che altri, e fare le storie scelte, e dopo anche pagare se sono sbagliati, senza dare la causa a nessuno. C'è chi vuole bene a te stesso. Buona giornata e buona vita! C'è chi vuole bene a te stesso.